è una focus station wagon aziendale, argento, colore basico, dp ad arca sono tutte continuative le hanno comprate tutte le continuative aziendali, non è già lungo termine, French Benefit Slausing non lo fare mai più come supera a destra, tu hai una focus, Spostar Focus, essi bravo gli stai da dentro troppo, non so se poi sei mai a frenare, se arrivi a freggere, non siete fermi e te la faccio vedere, io la faccio vedere, non tesoro a destra perché è da povero cuore, fa levare anche la BMW, è un po' prevenzioso, è un po' idocentrico, è un po' sopravvalutante i suoi mezzi, ora però scassa, e si intuccia la Focus, guarda il frustrato, guarda il frustrato americano, ambede il frustrato volussato, e se gli avvicini a rimbarzare, se gli prende lo stallo, non la ferma più, passa davanti alla Vito, passa davanti al prodotto italico quello con il ferro del 599, vorrei il 599, partiamo dai fari, poi ci vedrà, mi sembra un buon inizio, scalza di Vito, devo andare a farlo piangere, devo andare a tenere alto e il nome del super carrista nei confronti del carrista aziendale, Focus, station wagon, argento, colore basico, super alto a destra, ancora a destra, ancora frustrato, ancora decerebrato e allora facciamolo levare questa qua, scalza di moro che ti devo dare dignità, ti devo dare giustizia pure a te, che ti sei fatto sferrici a destra, da quella con la Focus, e c'è un po' di brilio, gli faccio credere che c'ha manico, facciamogli credere che lui è uno forte, e ammazza come pini, ammazza che motore, ammazza che cavalleria sto Focus, sì sì sì, devo facciamogli consegnare, lunedì ammazza quanto freni ho, è perché lui sta sotto a quell'altro, eccolo vuole l'ingaggio, vuole l'ingaggio divenziale, scalza di moro se super a destra, non si fa ne, non si fa ne, guarda quanto scapita, guarda quanto sta snazzicanoiava più, gli ha messo le pellicole, gli ha messo il vetro nero, tutta un'altra cosa, tutta un'altra privacy, tutta un'altra possibilità di snazzicarla dentro con quel roido che te roido, eccolo là, e allora, tu c'hai la Focus, essi bravo, devi stare al posto vicino tuo, hai fatto il fenomeno, hai fatto il genio, hai fatto, hai fatto, quello che hai fatto è fatto, quello che hai detto è detto, quello che è superato è superato, non lo fare più, non lo fare più, ci vuole rispetto per la supercar, è la Focus, è fatta a Detroit, stasimo pure comprata un altro po', e mi va la vita, ma tutta la vita, ma bella per ti, quant'è aziendale, quant'è frustration, quant'è snowsing house, l'igno collega della è a sua cliente!